Cara Catherine, mi dispiace di non aver parlato con te per tanto tempo, ma avevo perso le coordinate. Niente più rotta, niente più bussola. Continuavo a sbattere contro le cose. Ero come pazzo, credo. Non mi era mai successo prima. Tu eri la mia stella polare. Riuscivo sempre a tornare in porto quando c'eri tu ad aspettarmi. Perdonami se mi sono arrabbiato quando te ne sei andata. Penso ancora che si tratti di uno sbaglio e aspetto che Dio provveda a correggerlo. Ma adesso me la cavo un po' meglio. Il lavoro mi aiuta. Più di tutto, mi aiuti tu. Mi sei apparsa in sogno stanotte, con quel tuo sorriso che mi ha sempre stregato e ha vinto e cullato come un bambino. Tutto quello che mi è rimasto del sogno è una grande pace. Mi sono svegliato con questa sensazione e ho cercato di trattenerla il più a lungo possibile. Ti scrivo per dirti che ho intrapreso il viaggio verso quella pace e anche per dirti che mi dispiace di tante cose. Mi dispiace di non essermi occupato meglio di te, così da evitarti di essere infreddolita, spaventata o malata anche per un solo momento. Mi dispiace di non aver provato a trovare le parole per dirti quello che provavo. Mi dispiace di non aver aggiustato la porta. L'ho fatto ora. Mi dispiace di aver litigato con te. Mi dispiace di non essermi scusato di più. Ero troppo orgoglioso. Mi dispiace di non averti fatto più complimenti per quello che indossavi o per come ti pettinavi. Mi dispiace di non aver lottato per trattenerti e così che niente al mondo potesse separarci. La mia vita è cominciata quando ti ho conosciuta e credevo fosse finita quando non sono riuscito a salvarti. Credevo che il tuo ricordo ci avrebbe tenuto in vita tutti e due, ma mi sbagliavo. Una donna che si chiama Teresa mi ha dimostrato che se trovo il coraggio di aprire il mio cuore posso tornare ad amare, per quanto grande fosse il mio dolore. Mi ha fatto capire che ero vivo solo a metà e con questo mi ha spaventato e ferito. Non sapevo quanto avessi bisogno di lei fino alla sera quando la vidi andar via. Quando il suo aereo ha decollato, ho sentito che qualcosa mi si strappava dentro e ho capito. Avrei dovuto fermarla, avrei dovuto seguirla a casa. Così domani raggiungerò in barca la punta del vento e verrò a dirti addio per sempre. Poi andrò da questa donna e vedrò se riesco a conquistarle il cuore. Se ci riesco, so che tu mi benedirai, che ci benedirai tutti. Se non ci riesco, mi considererò comunque fortunato, perché ho avuto il privilegio di amare due volte nella vita. È lei che me lo ha insegnato. E se ti dico che amo lei quanto ho amato te, so che capirai. Riposa in pace, amore mio. Garrett.